Quella scheggia di infinito che Dio ci ha messo dentro ci chiama sempre a cose più grandi ma ricorda che la felicità può essere ovunque ma anche vicino a noi Com'è questo PM? Mica sarà lui Itano Anna Olivieri Sto andando, non ti erodea Marco Nardi, pubblico ministero Non ti stavo antipatico, dicevi che eri insopportabile Io all'inizio ti odiavo, mi stavi antipatico, ma tanto Cos'è successo a suo padre? Niente, volevo raccontarti perché ho scelto di fare il carabiniero Sai che parlare con te mi fa stare meglio? I tuoi baci erano un'altra cosa Ma cosa aspettavi a dirmelo, scusa? Mi mandavi una cartolina quando eri direttamente ormai a Slamalà? Non volevi discutere con me di quel lavoro Ci sono delle cose in cui tu vuoi cambiare da sola Perché l'hai conservato? Mi ricordo quando ti ho visto entrare in chiesa Ed io ho pensato che ero l'uomo più fortunato da te E sta molto bello Anche a te Però anche tu non eri male Perché sono un matto E perché ci sto sperando ancora Marco Tu non devi avere paura di diventare Quello che vuoi essere Anna sta mettendo a rischio la tua carriera Ma ne vale la pena? Ti rovinerai la vita e la carriera per lei Ti meriti di essere felice Però ho capito che sei tu che mi rendi felice Tu sei l'inca persona con cui voglia di stare qui Mi sono rotta E' proprio il tuo ex che non vuoi vivere in serie, giusto? Da cosa l'hai capito? Vedere te che sei giuloso di Anna Che ti preoccupi per lei Che la guardi come se fosse l'unica ragione della tua vita Ma come la guardi, Anna? Saresti una mamma bellissima Beh, bravissima Bravissima Saresti un padre fantastico Sicura che lui è una persona a cui hai voluto bene Perché non lo ammetti? Non è che lo ami ancora? Sei una cretina perché ti sei innamorata un'altra volta Io penso ancora Che l'ami ancora Sei una cretina perché mi sono innamorato un'altra volta Di Sergio, brava! No, di te, perché io amo te! Io amo te! Non ci riesco Non riesco a farla bene Provo Mi rendi felice quando passeggiamo insieme Mi rendi felice quando prendiamo il gelato Mi rendi felice quando prendiamo il gelato? Ho capito che a Spoleto poi non si sta così Lo so Io ho sempre giocato da sola Da quando mio padre è morto ho dovuto trovare un modo per difendermi Basta Non voglio più giocare da sola Non lo so se ti posso rendere felice Tu sei la parte migliore di me Ma io e te insieme siamo l'unica cosa E con te sono più di me stessa Voglio giocare con te per tutta la vita E ti amo Non lo so se ti posso rendere felice quando prendiamo il gelato Non lo so se ti posso rendere felice quando prendiamo il gelato